Barbara di Jacques Prévert Tu che non mi conoscevi, ricordati, ricordati comunque di quel giorno, non dimenticare Un uomo si riparava sotto un portico e ha gridato il tuo nome, Barbara E tu sei corsa incontro a lui sotto la pioggia, grondante, rapita, raggiante, gettandoti tra le sue braccia Ricordati di questo, Barbara, e non volermene se ti do del tu Io do del tu a tutti quelli che amo, anche se non li ho visti che una sola volta Io do del tu a tutti quelli che si amano, anche se non li conosco Ricordati, Barbara, non dimenticare questa pioggia buona e felice Sul tuo viso felice, su questa città felice Questa pioggia sul mare, sull'arsenale, sul battello d'Uessant Oh, Barbara, che cazzata la guerra E cosa sei diventata adesso sotto questa pioggia di ferro, di fuoco, acciaio e sangue È lui che ti stringeva fra le braccia amorosamente È forse morto, disperso, o invece vive ancora Oh, Barbara Piove senza tregua su Brest, come pioveva allora Ma non è più così e tutto si è guastato È una pioggia di morte, desolata e crudele Non è nemmeno più bufera di ferro, acciaio, sangue Ma solamente nuvole che schiattano come cani Come cani che spariscono seguendo la corrente su Brest E scappano lontano, a imputridire Lontano, lontano da Brest Dove non c'è più niente